Ecco, parliamo appunto di questo sesto appuntamento ad Agrigento sulle malattie endocrine, aspetti fisiopatologici, clinici e terapia. Sì, siamo arrivati alla sesta edizione di questo nostro convegno, ancora più interessante quest'anno, la qualità dei relatori è veramente altissima, gli argomenti trattati sono diversi, ma tutti nell'ottica di una visione olistica del paziente. L'endocrinologia si arricchisce sempre di nuove conoscenze, oggi parliamo del muscolo come un organo endocrino, dell'osso come un organo endocrino, del grasso come un organo endocrino, e quindi abbiamo una visione di insieme che mette al centro il paziente nelle sue problematiche, che sono il diabete, che può essere l'obesità, che può essere le patologie della tiroide, piuttosto che quelle della sfera riproduttiva e sessuale. Quindi un congresso molto ricco, molto interessante, penso che sia veramente un bel successo portare ad Agrigento una così alta cultura scientifica. Ecco, cosa emergerà al termine di questo convegno? Innanzitutto si sta parlando molto delle nuove terapie innovative per il diabete e per l'obesità, in particolar modo ci riferiamo ai GLP-1 agonisti, i farmaci oramai noti alla cronaca proprio per l'effetto dimagante. Abbiamo sentito una bellissima relazione in merito alla nuova insulina settimanale, che sicuramente potrà essere una svolta per molti pazienti nel trattamento della patologia diabetica. Quindi la protezione cardiorenale che danno molti farmaci per il diabete, quindi argomenti diversi, molto interessanti, ma che vedono sempre il paziente al centro della nostra attenzione. Ecco, questo nuovo farmaco settimanale sulla cura del diabete, ecco, ne parliamo un po' più approfonditamente. Si riferisce al farmaco che fa anche dimagrire, sì, è la tirzepatide, che uscirà nei prossimi mesi in commercio anche in Italia, è quello che viene definito un dual agonist, è un farmaco che ha dei dati molto interessanti sulla perdita di peso, ma è un farmaco che soprattutto dobbiamo ricordarci che serve per i pazienti diabetici, quindi migliorerà sicuramente il compenso glicemico dei nostri pazienti e conseguentemente con una perdita di peso anche significativa. Ecco, lei quotidianamente si occupa di questo settore presso l'ASP di Agrigento, un quadro un po' del nostro territorio su come si svolgono queste malattie e che tipo di cure anche si disponete? Ma anche sul territorio viene calata tutta quella che è la realtà che abbiamo poi esposto, che esporremo anche domani nel nostro convegno. Anche sul territorio si utilizzano le terapie più innovative, perché i pazienti devono essere trattati con queste nuove terapie, perché ricordiamoci oggi che il paradigma centrale non è semplicemente far abbassare la glicemia dei nostri diabetici, ma prevenire quelli che sono gli eventi cardiovascolari, che sono poi la causa principale di morte dei nostri pazienti. Sì, oggi siamo alla sesta edizione di questo bellissimo evento, un evento che ormai ha raggiunto una rilevanza non solo regionale ma nazionale, un evento che tratta diversi argomenti a noi particolarmente cari, da un lato la patologia diabetica nell'ambito di quelle che sono le innovazioni terapeutiche nel diabete di tipo 2, dall'altro lato l'utilizzo delle tecnologie che oggi permettono ai pazienti di gestire meglio la loro terapia, sia che siano diabetici di tipo 1 che diabetici di tipo 2. Un altro momento riguarderà la gestione della patologia, del fenomeno obesità, oggi un fenomeno particolarmente rilevante. Le proiezioni ci dicono che nel 2030 oltre 1 miliardo di persone nel mondo saranno obese, per cui per noi diventa estremamente importante individuare quei percorsi terapeutici, sia di tipo dietologico, di tipo farmacologico e anche di tipo chirurgico, che possono essere proposti nella maniera più efficace ai nostri pazienti. La seconda giornata poi prevederà invece delle valutazioni su alcune tematiche endocrinologiche e andrologiche. Da un lato le malattie della tiroide, le malattie del metabolismo calcio-fosforo con l'osteoporosi e l'iperparatiroidismo, e poi verrà fatta una lettura magistrale sulle patologie che riguardano il surrene, sugli incidentaloni surrenalici e sui possibili anche risvolti chirurgici nell'area pediatrica. Questa sessione verrà trattata da esperti in campo nazionale che saranno presenti nel nostro evento. In ultimo e non per ultimo ci sarà una sessione sull'area andrologica, dove il gruppo, special modo il gruppo catanese, coordinato dal professore Calogero e dal professore Lavigniera, ci darà sicuramente delle indicazioni importanti nella gestione delle patologie a risvolto andrologico, non solo nel campo endocrinologico ma in generale. Il diabete è una malattia mondiale che interessa oltre 400 milioni di persone, ecco, in questo senso la ricerca
so che sta facendo passi avanti. Sì, la ricerca oggi ci ha permesso e ci permetterà a breve di utilizzare delle armi assolutamente efficaci. Oggi abbiamo già a disposizione delle armi che ci permettono di impattare notevolmente sulla riduzione del rischio cardiovascolare, renale e globale dei nostri pazienti, ma a breve ci saranno ulteriori farmaci che stravolgeranno ulteriormente la gestione terapeutica dei nostri pazienti. Nella nostra provincia qual è la situazione, dottore? Ma nella nostra provincia diciamo che noi metabolisti diabetologi stiamo facendo tanto, grazie anche al coordinamento dell'area amministrativa dell'ASP, stiamo cercando di dare le risposte possibili sia nell'ambito del diabete di tipo 2 ma anche nell'ambito del diabete di tipo 1. Vi è un grande impegno alla gestione tecnologica, all'utilizzo di strumenti che oggi permettono di migliorare qualità e di migliorare anche prospettiva di vita nei nostri pazienti, nei nostri giovani pazienti, che oggi possono utilizzare le tecnologie e possono apprezzare quelle che sono le tecnologie più innovative nella gestione della loro condizione. È un convegno di altissimo livello, devo fare i complimenti agli organizzatori, a Leo Russo, Filippo Montalto e Giovanni Galluzzo, veramente di alto livello. Ha richiamato questo convegno i migliori studiosi, sicuramente siciliani ma anche di altre regioni, e si affronteranno tutti i più importanti temi di endocrinologia, di diabetologia, di obesità, ma con un taglio pratico, con le linee guida più attuali. Ecco, la situazione... Scusate, un attimo. Ecco, parliamo un po' dell'evoluzione delle malattie anche verso il tipo di cura. Sì, le malattie di ordine metabolico sono in continua espansione in tutto il mondo occidentale e questo ha portato a una maggiore ricerca farmacologica e oggi per fortuna abbiamo dei farmaci, delle armi che ci permettono di incidere sull'evoluzione della patologia. Ecco, qual è la situazione un po' nella nostra regione? Nella nostra regione non siamo messi male, però bisogna fare rete. In questo è importantissimo, in questo Leo Russo, Giovanni Galluzzo, Filippo Montalto sono bravi, perché appunto è importantissimo fare rete e scambiare i dati di continuo tra di noi e uniformare i trattamenti. C'è un miglioramento verso le cure? Sì, c'è un grande miglioramento e noi confidiamo di svilupparlo ancora di più. A questo proposito in questo convegno ci sono tantissime società scientifiche, è importante che ci parliamo tra di noi. Io mi sento quasi di casa, io sono un chirurgo quindi non dovrei essere di casa, però mi sento quasi di casa perché la gestione dell'obesità è una gestione multidisciplinare. Qualunque decisione venga presa relativamente a cosa far fare al paziente, a quale trattamento indirizzare il paziente, questo non è frutto della decisione di un singolo, ma è frutto della decisione di un team di cui fanno parte il chirurgo, ma anche diabetologi, endocrinologi, medici internisti obesiologi, anestesisti, endoscopisti, gastroenterologi, dietologi, dietisti, psicologi, psichiatri. Come vedete il numero di specialisti che si occupano del paziente obeso è veramente molto importante e comunque la decisione sul singolo paziente deve essere individualizzata, deve essere personalizzata e non si può personalizzare se la decisione non viene dal confronto tra tutti questi specialisti. Ecco, proprio sull'obesità che consigli dare? Ma il consiglio quasi banale è di non diventare obesi, perché il modo migliore, come dico ai pazienti quando sono in ambulatorio, il modo migliore per perdere peso è non prenderlo. Una volta che si è preso il peso, il modo migliore è perderlo lentamente, modificando radicalmente le proprie abitudini di vita. Non è una cosa molto facile, è molto facile a parole, invece è complicata nella pratica, perché l'obesità è una patologia cronica, recidivante e progressiva, quindi è facile dire mangia di meno, invece poi alla prova dei fatti è una cosa complicata, ma affidandosi ai professionisti giusti e cercando di concentrarsi su questo è possibile sconfiggere l'obesità. Spesso non dipende però solo dal mangiare, ci sono anche delle disfunzioni che creano l'obesità, no? Sì, l'obesità è una patologia molto complessa, però genericamente per voler semplificare l'obesità dipende da un bilancio energetico non in equilibrio, in cui le entrate sono maggiori delle uscite, per cui è in questa equazione che bisogna lavorare, non dimenticandosi che lo stress
gioca un ruolo molto importante. Stress significa aumento del cortisolo, Sì. Aumento del cortisolo significa che ho fame nervosa e soprattutto aumento la glicemia, quindi bisognerebbe che tutti dormissero 8 ore la notte e conducessero una vita regolare. L'attività motoria anche, no? La cosa più importante in assoluto è che sia avere una vita regolare, cioè dormire come facevano i nostri nonni o bisnonni, poi muoversi e poi mangiare con la dieta mediterranea, che non è la dieta del fast food. Se noi mettessimo in tavola quello che mettevano in tavola i nostri nonni, non dico i nostri padri, ma i nostri nonni, e ci muovessimo di più e dormissimo 8 ore, sicuramente non saremmo obesi. Il senso della sua partecipazione a questo interessante convegno agrigentino sulle malattie endocrine. Io ovviamente non parlerò di cose scientifiche, ma dell'aspetto dei cosiddetti protocolli, cioè di quelle che sono le linee guida da seguire, dei risvolti di colpa professionale, anche in sede diagnostica. E più in dettaglio magari? In dettaglio dal 2017 c'è questa legge, la legge Gelli, che ha cercato di disciplinare la materia, l'ambito. Cominciano già a esserci le prime critiche, la legge Gelli già subentra un'altra normativa che era del 2012, la legge Balduzzi, insomma in quest'ultimo decennio c'è stato parecchio fermento sul punto. Quindi è un quadro in continua evoluzione, perché la classe medica sente molto il peso di questa sempre incombente responsabilità di iniziative processuali che l'affliggono. La mia presenza qui è per significare l'importanza della corretta valutazione che si dà alle cosiddette linee guida e alla ipervalutazione che si vuole dare, convinti che seguendole ci si possa difendere in un tribunale. Non funziona così, le linee guida, così come i tribunali, sono a garanzia entrambi dei pazienti e il medico garantisce se stesso operando in scienza e coscienza e chiaramente con la consapevolezza che sono uno strumento di linee guida, ma che non esulano mai dalla valutazione del singolo caso, che è il caso concreto.